Mascherina, they started doing it. Alleluia. Alleluia. Buongiorno a tutti. Gesù, la via, la verità, la vita. Dio ha amato il mondo. Ha dato suo unico figliolo. Comunque credi in lui non perisca, ma abbia la vita eterna. La vita eterna è bella. La vita eterna è per tutti che credono in Gesù Cristo. Il mondo oggi è pieno di paura. Paura qua, paura là. Ma paura non salva nessuno. Paura massacra. Ma invece di paura di coronavirus o qualsiasi malattia, dobbiamo avere paura di Dio onnipotente. E Dio che si può portare via la vita e distruggere l'anima. Perché l'anima tua appartiene a Dio. Ma se tu credi in Dio, Dio ti salva la tua anima. Gesù è la via, è la verità, è la vita. Non c'è altro nome che esseri umani può essere salvati. Un maestro, il tempo di Gesù, è venuto da Gesù della notte, chiedendo a Gesù che cosa che devi fare per entrare nel regno di Dio. E Gesù ha risposto: se non eri nato dall'acqua e dello Spirito Santo, uno non entra nel regno di Dio. Dovete rinascere dall'acqua e dello Spirito Santo. Senza lo Spirito Santo nessuno appartiene a Dio. Lo Spirito Santo è il siglo che tu appartieni a Dio. È il siglo che tu hai già ricevuto la vita eterna in Gesù Cristo. Gesù sta dicendo stamattina: venite da me, voi che siete stanchi, oppressi, e io ti do il riposo. Il riposo che diciamo è la pace interna che nessuno si può darci. Soltanto in Gesù Cristo che c'è la pace interna. In Gesù c'è la vita eterna. La vita qua è breve. Dopo 100 anni, 100 qualcosa, nessuno può stare più. Finisce. Ma la vita eterna non finisce mai. Non finisce mai. Abbiate fede in Gesù Cristo. Abbiate fede in Lui. Perché tutto che teniamo qua, come fosse, non finisce mai. Finirà. È breve. Non durate il cuore. Pentite con tutto il cuore. Accettate Gesù, confessatelo. Credete in Gesù Cristo come il vostro Salvatore. Il tempo non abbiamo più. Il tempo, la porta della grazia sta chiudendo. Credete nell'Evangelo e voi sarete salvati. Voi e i vostri familiari. This morning, the Lord is telling you
that come unto him, you that are heavy laden, and he will give you rest. What gain is it if you gain the whole world and lose eternal life? It's the worst thing that can happen to mankind. Don't lose eternal life. Don't lose eternal life. The time is not in our hand. The time is complete. And the coming of the Lord is at hand. So repent with all your hearts. Give your life to Jesus Christ. Stop all your evil deeds and confess Jesus as your Lord and your Savior. And you will never be the same. But if you are still in the world, you are still drinking. You go to the church on Sunday, you are there in the front seat. In the night, you are on the road prostituting. That is a great sin. God hates it. He's calling everyone to repent. A genuine repentance from the heart before it will be too late. The door of the grace is closing. The door of the grace is closing. Enter before it will be too late. Receive Christ as the Lord and your Savior, and you will never be the same again. Gesù sta chiamando tutti. Sta chiamando I uomini. Sta chiamando le donne. Sta chiamando I giovani. Ha detto venite da me, voi che siete stanchi, oppressi, e io ti do riposo. Il nostro riposo è in Gesù Cristo. Soltanto in Gesù c'è la salvezza. Non c'è altro nome che si può salvare. Non perdete il tempo. Non perdete il tempo è breve. Oggi siamo arrivati al momento dove oggi sappiamo, domani non si sa. Allora perché se sappiamo che oggi ci siamo, domani non ci siamo? Soltanto Dio sa, perché quello che c'è davanti a noi non sappiamo. Solo oggi abbiamo capacità, esseri umani, di sapere. Il resto a mano di Dio. Dio è Dio di misericordia. Non vuole che nessuno perisca. Non vuole che nessuno muoia, non vuole. Ma vuole che tutti vengano a pentire con tutto il cuore. Gesù, siamo tutti peccatrici. Tutti è peccatrice, anche te, caro mio. Gesù ti sta chiamando di riflettere. Pentite con tutto il cuore da peccati che distrugge l'anima. I vostri anima appartiene a Dio. Gesù non vuole che nessuno perisca, vuole salvare tutti che credono in Lui. Noi continuiamo a dire, i miei morti sono in paradiso. Chi te l'ha detto? Il paradiso non è per tutti che morto. Il paradiso è per chi crede in Gesù, che ha spirito di Dio dentro di lui. Se uno non ha spirito di Dio, non appartiene a Dio. Deve avere spirito di Dio. E se uno sta camminando con mente sua ancora, pensi che tutto è bello, hai soldi, hai casa bella, è tutto bello. Non è abbastanza. Ma Gesù soltanto che si può salvare. Gesù vuole salvare la tua anima, vuoi sigillarti con Spirito Santo, vuoi dichiarare che tu appartieni a Lui. Non perdete questa opportunità, non costa niente.
Solo invitare Gesù dentro il tuo cuore e dillo che tu credi che è morto sulla croce per i tuoi peccati. Chiedilo con tutto il cuore, con cuore rimosso, di perdonare tutti i peccati che hai mai fatto nella vita. E Dio è fedele, ha promesso che tu sarai salvata. E così sarà quando tu fai questa preghiera con tutto il tuo cuore. Dio ti salverà. Quindi abbiate fede. Have faith in the Lord Jesus Christ. Don't lose your faith. The time of grace, the door of the grace is closing. The Bible said, the time has come. Good morning, my dear. How are you? He wants everyone to repent. He said, the coming of the Lord is at hand. Really, the time has complete. And his coming is at hand. What does it mean? It means that it's here already, only manifestation that remains. So he wants you to reflect. He wants you to turn away from the sin that destroys the soul of mankind. The Lord is calling you. Gesù ti sta chiamando. Ti sta chiamando di riflettere. Se tu senti mia voce in questo momento qua, non durate il cuore, il tempo non abbiamo più. Il tempo non abbiamo, perché Gesù sta tornando. E non costa niente. Sai una cosa? Se tutti abbiamo Gesù in cuore, che noi crediamo, che l'abbiamo invitato, siamo siglati con lo Spirito Santo, non c'è problema a terra più. Viviamo in pace, nell'amore di Dio. Signora, Gesù ti ama. Tu ami Gesù? Alleluia. Hai mai invitato Gesù dentro il tuo cuore? Sacco di volte, sono una pecora smarrita. Ah, cosa vuoi dire? Sono stata battezzata con lo Spirito Santo 20 anni fa. Alleluia, gloria a Dio. Però Adesso sei lontanato dalla fede, ma Dio ti ristorerà, hai capito? Ti ristora, hai capito? vedi, ti sei avvicinato a tu, che significa? Ladies and gentlemen, Gesù is able. Just believe in him. Just believe in him. He will save you. You get what I mean? He will save you. He will save you. Hai capito? No, non conosco l'inglese. No. Gesù ti ama, caro. Sai una cosa? Tu non devi paura che tu hai allontanato con la fede. Si può capitare comunque, ma quello che Dio vuole che tu pentissi. Io facevo sogni profetici. Vedi? Ma non basta quello. Dio vuole salvarti. Vieni cara, come ti chiami? Giorgia. Che Dio ti benedica, Giorgia. Che Dio ti ristora la tua fede. Nel nome di Gesù Cristo. Tu hai già creduto, adesso torna in chiesa. Prendi la tua Bibbia e continua a leggere la Bibbia. E pentite di tutto tua lontananza da Dio. Chiedi perdono. E ti perdona, ti rinnova, ti dà cuore nuovo. Se lo sai, fallo bene, fallo subito, perché tempo non abbiamo più. Gesù si può... Ecco, che Dio ti benedica e torna in chiesa. Questa prossima domenica, hai capito? Dove state voi? Noi siamo in Sassuolo, ma tu sei qua. sorella smarrita, diglielo, Gesù c'è che L'hai già trovato. siamo smarrita anch'io, Che Dio ristorerà tutti i smarriti nel nome di Gesù, che si tornate da Gesù, perché il tempo non abbiamo nemico che fa questo qua. Quindi tornate in chiesa.
tornati in chiesa. La Madonnina, no? No, Madonnina no, siamo chiesa evangelista. Pure noi evangelica, però siamo alla Madonnina nazionale perché te dove sei? In via Germania? No, siamo da Sassuolo. Siamo da Sassuolo. Che c'è, fratello Davide? Sì, siamo cominciati con Davide e poi dopo abbiamo aperto la nostra chiesa in inglese così. Solo di voi c'è allora. E anche ci sono qualche italiano in appunto, mezzo di noi. appunto, Gesù è uno per tutti. È vero, è È vero. morto per noi in croce. Amen, I alleluia. musulmani dicono che non è morto in croce, tutto il mondo lo dice che Gesù No, è no, morto no, in sono croce. sbagliati, sono Sì, sbagliati. troppo. Loro No, non sanno la no. verità. Dice che Gesù è un profeta, Gesù è il figlio di Dio. Figlio di Dio. Il unigenito figliolo. Alleluia. È Dio nostro Signore Gesù. Alleluia. Alleluia. Sono nata poi per una famiglia cristiana evangelica. io. Quindi lei torna in Alla chiesa. Madonnina, Hai capito? Quando c'era la mamma ci andavo sempre, la mamma non ci va più perché c'è la scala. No, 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 non fa che tu vedi, resta sulla mamma. C'è Ognuno scritto, rende conto a della Dio nostra anima. cosa ha fatto. Quindi tornate, il tempo non abbiamo più. Ha visto E il sai virus cosa- che è questo virus? È lui. È la grazia Ci di Dio distrugge, ci che siamo distrugge. ancora qua. Sì. E se noi dobbiamo sedere e riflettere su quella grande Pensiamo solo alle cose grazia. materiali, anzi di farci il tesoro là. Pensiamo solo Quindi fissiamo il nostro Io- occhio, il cuore e le Conosco una cose famiglia lassù. Romania povera, ogni tanto ci faccio una scatola. Brava, E ho brava. visto come vivono, capito? Senza Brava, acqua, senza brava, luce. brava. Poi Gesù dirà, l'hai fatto uno dei miei minimi, ma l'hai fatto a me. E Alleluia. allora mio marito ci dico, a te non te lo dirà Gesù, perché lui è un po'... No, Però comando io. Prega dopo. con lui. Lui No, in prega fondo non per è lui. cattivo, però dice, vede come ci siamo ridotti, stavamo meglio, perché io sempre... se ce l'hai nel cuore di dare è inutile. Poi quando conosciamo la miseria ancora meglio, aiutiamo il povero, capito? Che Ero Dio ignudo benedica. e mi avete vestito, ebbi fame, mi deste da mangiare, ebbi sete, mi deste... Questo almeno me lo dirà. Alleluia, alleluia, alleluia. Noi ci salutiamo con la pace, pure voi, pace. Anche noi con la pace. Ma io ti lascio qualcosa. Torna a casa di Dio. Torna con relazione, con la tua vede, con la tua... Quando avevo 5 anni avevo il versetto, fate tutto quello che egli vi dirà. Poi un altro, siate gli uni verso gli altri benigni. Ecco. Il Signore è mio pastore. C'era la scuola domenicale per bimbi e nulla mi mancherà. Alleluia. Questi Lei versettini piccoli. adesso C'ho la Bibbia ed è sempre chiusa, la devo aprire. Adesso devi non aprirlo. la tengo chiusa. Devi aprirlo. Come si chiama lei? La Vittoria. Signore, che sia vittoria in ascolta, Cristo. ascolta, che sia la vittoria. ascolta che prego per te. Signore, ti ringraziamo per la vita di Vittoria. È tua figliola, Signore. È a tua mano, Signore. Ristora la sua fede, ristora la sua relazione con te, Signore. Ristora il suo amore verso di te. Ristora tutto che il nemico è già rubato da lei. Rinnova tutto a lei e ristora tutto che ha perduto nel nome di Gesù Cristo. Fa che pace di Dio regna da lei, Signora. Dirige il suo passo verso di te ogni giorno di più, finché tu si arriva a terra nel nome di Gesù. Copriamo lei, Vittoria e sua famiglia con sangue di Gesù, nel nome di Gesù C'è noi in Cristo. Germania, a Torino, Amen. a Parma, Amen. a Milano, figlioli. Amen. Sorella, torna a chiesa domenica. Quello che abbiamo fatto qua. Nazionale per capi, dove andavo da anni sono andata. Puoi andare Sì, sempre lì, casa di puoi Gesù. andare una che è Sì, vicina a sì, te. È importante che vai con cuore e fai una cosa perché il nemico sta attaccando la... Fino ad oggi Ascolta, abbiamo ascolta. l'acqua, abbiamo tutto. Il nemico sta attaccando la chiesa. Quindi quando tu vai, fa che Gesù sia inizio guardare destra e sinistra, non inizio guardare. e la fine della sua No, vede. però sai Hai perché ci siamo capito? allontanati? Perché un giorno facevano la preghiera, no? E allora ci hanno detto a Riccardo, tu non sei battezzato, non puoi entrare. Come Gesù dice, entra, benedetto dal Signore, perché te ne stai fuori? E allora da allora lui non vuole andare più. Dice, perché non era battezzato, non doveva entrare. Ma perché Gesù prende le pecorelle smarrite. Il battesimo, vedi come ci sono sbagliati? ecco, è il lavoro anche, del anche fra di nemico. noi, come ce No, ne è il sbagliati. nemico che attacca Sì, la e chiesa. allora lui non ci vuole Quindi lei non deve tenere indietro non si può, avanti sì, che dobbiamo andare, hai Lo capito? conosci tu queste? È
Enzo, fratello Enzo, alto, grosso, prende le multe. È come un vigile pure. Ci ha detto a Riccardo, dice tu non puoi entrare perché non sei battezzato. Ma No, che sì, no, Gesù no. dice entra, perché te ne stai fuori? Benedetto dal Anzi, Signore. è morto per loro. Ha detto che io non Così sono venuto per sì, quelli che così sono giusti, ma per i giusti. appunto. Per i Così giusti. scandalizzano le anime, capito? Stanno facendo così. È per quello che ho detto che il nemico Non sta c'è attaccando carità, la sì. Chiesa, ma tu non devi guardare quello e non... Fino alla fine dobbiamo perseverare. non vai la mamma ha dietro. 95 anni, se vedi come glorifica il Vedi, Signore. vedi. Quando si parla di Gesù è lucida. Vedi. A me non mi riconosce, però quando parla di Gesù comincia a dire gloria a Dio, sangue di Gesù. Alleluia. A 95 anni. la mamma. Alleluia. Se vedi, le sorelle la volevano bene tutte. Alleluia. Lei si alzava a testimoniare, il pastore ci diceva breve, sorella, breve. Il pastore aveva paura che la mamma ne sapeva più di lui, perché non era la mamma in quel momento che parlava. È Gesù che parla Sì, attraverso a lei. Gesù era in lei, capito? E allora a qualcuno non Anche ci tu piaceva. devi assomigliarlo alla mamma, così devi amare con Gesù con tutto il tuo cuore. È Gesù che E ne ha ti ha- passate col marito, ne ha passate la mamma, però è stata sempre fedele, sempre. Gesù ti ha già fatto una cosa meravigliosa Sì, io ho già fatto il stamattina. battesimo in acqua, avevo 14 anni quando ho fatto il battesimo in acqua, in Alleluia. chiesa, ho le foto pure. Alleluia. Sorella Vittoria, pace a te e tua famiglia Grazie, e torna alla grazie. chiesa. Anche a Prossimamente che ci incontriamo, È vero, ci incontriamo, dai, ti testimonierà che cosa Che Dio sono ha fatto. andata, non ti Alleluia. posso dire la bugia però, ma- Se ci vado ti devo dire di sì, non ti posso dire ci vado e poi non ci vado. Ma si vai, no? Gesù dice la verità ci francherà. Ma si vai, no? Sì, sì, Dio ha già ascoltato mia sorella tua è un po' voce. dura di collo, mia sorella, e lei non è mai quasi andata. Io sempre andavo con la Tu mamma. continua ad andare, continua ad andare. Che pace di Dio sia con te. Pace. I stop you because if we continue to talk, the thing it will continue. Hallelujah, gloria a Dio. Gloria, alleluia. Benedetto sei, Signore. Gloria al tuo nome, Signore. Santo sei. Abbi pietà al tuo popolo, Signore. Abbi pietà, il nostro paese qua. Abbi pietà a tutti, Signore. Liberaci da ogni male. Alleluia. Gesù ama voi. Gesù vuole liberarti da angoscia, paura che è il mondo oggi. Tanti sono morti perché hanno paura. Ma la Bibbia dice che non ha dato spirito di paura a nessuno, ma lo spirito di autocontrollo, lo spirito di coraggio è quello che Dio ha dato a tutti che credono in Lui. Dove c'è la paura non c'è spirito di Dio, e dove c'è paura il nemico lavora lì e si ruba tutto subito. Ma quando c'è la fede in Cristo, nessuno si può fare di male. Nessuno. Abbiate fede in Gesù. Abbiate fede. La Bibbia adesso benedetto è quelli che hanno confido in Dio. Saranno come un pianto piantato vicino ai fiumi, che si cresce, che porta frutti. E così, se tu credi in Dio, porta la frutta della gioia, della pace, della guarigione nel tuo corpo, nella tua anima. Ma se una deve urlare per voi per sentire, perché tanti sono sordi, non si sentono. Dio parla, non hanno paura di Dio, ma paura di malattia. Ma Dio, dobbiamo avere timore di Dio nel nostro cuore. E la Bibbia diceva che quello che tu hai sentito nella tua camera, fai sul tetto e urla orecchie di tutti, che il tempo non abbiamo più. Gesù sta tornando.
E tutto ciò che stiamo vedendo intorno a noi sia scritto nella Bibbia da 2000 anni fa, che quando Gesù sta tornando vedrete questo, guerra, tutto, pestilenza, tutte le cose brutte che c'è nel mondo oggi. È già da tanto che c'era, ma questo periodo che siamo qua è la fine di tutto, perché tutto profezia sulla riva di Gesù e tutto è già compiuto, solo pochi manca. E quello pochi che manca è Gesù, è già qua. Ecco perché Gesù diceva che il tempo è compiuto, il regno di Dio ormai è qua. Ravvedetevi con tutto il cuore, pentite e Gesù ti salva. Gesù vai salvarti. Jesus wants to save your life. Don't waste your life. Don't waste it's not time to do things anyhow. It's not time to give yourself to alcoholism. It's not time to go and prostitute on the road. It's not time to be doing wicked things. It's time to repent and turn back to the Lord. The Lord appearance that remains is already here. Only his manifestation that remains. So, Gesù ti sta chiamando. Jesus is calling you. Don't harden your heart. If you harden your heart, you will waste your life because the time of grace is closing up. The time of grace is closing up. La porta di grazia sta chiudendo. Sta chiudendo. Il tempo non abbiamo. But one thing we know is that if we have the Holy Spirit, you have been sealed for the kingdom of God. If you don't have the Spirit of God, you will end up in hell. And hell is real. Hell is real. Inverno è reale. Se uno non ha Spirito di Dio, it will go to hell. Don't go to hell. God did not prepare hell for human beings. Non ha preparato l'inverno per essere umani. Dio ha preparato l'inverno per il diavolo e i suoi demoni, non per essere umani. Ma se uno non ha Spirito di Dio, anche lui va con lui. Ma our God is a loving Father. He loves so much that he doesn't want anyone, any soul to perish. He wants to save your life. It's time to sit down and reflect on what you are doing, whether it's right before God or not. Repent with all your heart. Repent with a remorse heart. Dovete pentire con cuore rimorso. Deve sedere e riflettere su quello che fate. Queste cose che faccio va bene davanti a Dio? Quello segreto, peccati che tu porti da anni, non muore con quello. Confessalo. Non confessa da nessuno prete. Anche prete ha i suoi peccati. Confessa il tuo peccato fra te e tuo Dio. E parlane. Dilla tutto con la fede e Dio ti perdonerà. Ti perdonerà perché Lui è fedele. Adesso se noi confessiamo i nostri peccati, Lui è giusto per perdonare i nostri peccati e per lavarci da ogni impurità. Quindi Gesù ti perdona e ti dà l'altra possibilità. Gesù ama voi. Gesù ama voi. Gesù ama tutti. Jesus loves you. He loves you. He loves all the sinners. But he hates sin in human beings. He wants everyone to repent of their sin. He wants everyone to repent. Amen. Pentitevi. Hallelujah.
Pentitevi. Pentitevi. Nel nome di Gesù Cristo. Alleluia.